Vado a leggere alcune poesie di Emily Dickinson, sono catalogate per numero. La 546. Per chiudere una falla, mettici la cosa che l'ha provocata. Bloccala con altro e si spalancherà di più. Non puoi saldare un abisso con l'aria. La 511. Se tu dovessi venire in autunno, mi leverei di torno l'estate con un gesto stizzoso e un sorrisetto, come fa la massaia con la mosca. Se entro un anno potessi rivederti, avvolgerei in gomitoli i mesi per poi metterli in cassetti separati per paura che i numeri si mescolino. Se mancassero ancora alcuni secoli, li conterei ad uno sulla mano, sottraendo finché non mi cadessero le dita nella terra di Van Diemen. Se fossi certa che, finita questa vita, io e te vivremo ancora, come una buccia la butterei lontano e accetterei l'eternità in un istante. Ma ora, incerta della dimensione di questa che sta in mezzo, la soffro come l'ape folletto che non preannuncia quando pungerà. È la 543. Temo un uomo di poche parole. Temo un uomo che tace. L'arringatore posso superarlo. Il chiacchierone posso intrattenerlo. Ma colui che pondera mentre gli altri spendono tutto ciò che hanno, di quest'uomo diffido. Temo che egli sia grande. Alla prossima.